A sto qui non ta via stella sapete l'ora di Yuga. E l'ora l'Ampara. Perché l'ora di Zabienton. Ah, di vera, di gay. Buonasera e ringraziamo di seguire non via stella, giochiamo insieme come tutte le sere. Sabi Antoni, auguriamo le nostre squadre di stasera. Allora, basta parlare, potete chiamare Cristina, Maria Giovanna e Paolo. Salute. Salute. Rallentiamo chi basta parlare è soprattutto un associo. Allora, basta parlare, è un associo che fa la promozione della lingua gotta, non c'è mica bisogno di farla, ma per mica smentirà di parlare, che i giovani si abituano sempre a parlare o gosto, perché i nostri vecchi gli piace quando veniamo di paese a parlare anche i giovani, poi non ci smentirà noi, facciamo i sortiti, facciamo i ghina e di tanto in tanto altre cose più interessanti. Ne parleremo un'altra volta. Ah, perché te la volta torna allora? Non si sa mai. Ah, bon. E dunque siamo andati a scena YouTube e andati a Facebook, come diceva, la face du book. La face du book. A volevo fare. Giocati stasera contro la squadra a lei. Pascal, Fiorina, Francesco, salute. Potete scegliere i nostri candidati di stasera. Giocati stasera contro i Sapientoni, hanno vinto di già. A lei ha due parole in questa squadra, Pascal. Prima vogliamo salutare tutti i fedeli di Unebio della Concador. L'associo ha cominciato 20 anni fa in Murato, a Wassimo un patrimonio, e lo scopo dell'associo è di fare tra i fedeli e i zoologhi e l'ambiente, e cerchiamo di sviluppare i progetti che piacciono a fedeli e a gioventù. E parlate in corso, tanto dove ci tieni, imparate a sai cose. Parliamo in corso. Bravi. Allora, salutiamo a Messa Piantona Patrizia, salute. Salute. Ti piace di avere tutti i sassodi impegnati così per la nostra lingua e la nostra cultura, il nostro patrimonio e il nostro ambito. E chi viene non va a giocare con noi, Sapientoni. Ecco. Allora, cominciamo. Giochiamo a raffica. Giochiamo a raffica. Voi sapete, ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Pigliate non tu fondo, il primo che piglia e chi risponde, così pigliate 20 punti. Ci siamo? Prima domanda. Che festivale di Bastia ha lo stesso nome che i giorni più caldi dell'estate? Aleia. Ah, mi scappa. Asabia, ma mi scappa. Le festival de Bastia qui porte le même nom que tous les jours les plus chauds de l'été. Cominciamo i giorni più caldi d'estate. Luglio e agosto. No, mica in mezzo. Isuleoni. Donc non. Nulla. N'en rajoutez pas non plus, ça va. Oula ou Léman spicca due paesi. Qual è sì? Annecy e Genève. Due paesi. Paesi. Due paesi. Dunque. A Svizzera e a Francia. A Svizzera e a Francia. La Svizzera e a Francia. Risposta a voi. Chiamato in un lago di Genova. In che annata sono accaduti gli avvenimenti detti dall'Eria? 1975. 1975, risposta una. Chi è il cocktail preferito, favorito di James Bond? Cosa comanda sempre? Io sento picchia. Noi che siamo sempre un bancone, ma la sappiamo, il James Bond, Martini. Ce sera le Martini. Martini on the rocks. Martini on the rocks. Martini. Avec? Un limone. Non, conoscete mica. Wow. Martini. La fameuse vodka Martini. Aio. Vodka.
C'était pas la cuillère. Con shaker e con dunque un pezzo di limone e la liwa. Perché martini solo, non è mica abbastanza forte. Mi pone mica un cocktail, ha ragione. Per James Bond è vero che è un po' leggero. Un po' leggero. A quanto? L'ha inventé, hein? L'olive e pas de cuillère. L'ultima domanda di Sarrafica. Chi era il cognome di Napoleon II, figliolo di Napoleon, e a uguale Edmond Rostand ha consacrato una pezza di teatro? Un bigirade mica. L'aiglon. Ou Lyon. Lion. L'aiglon. L'aiglon. Il y a des bas là, hein? Ou Lion o l'Aiglon? L'aiglon. Bon, l'Aiglon, bon, c'est ça. Non ha mai avuto un figliolo che si chiamava Ulione, Napoleone. Allora, bon, avete 20 punti e sono in testa per con 40 punti, bravi. Siete a tocca, allez. Giochiamo a varia via. Conoscete dunque la nostra varia via, arrivaci una domanda, Patrizia arrivaci 3 proposte, riflettete appena, rispondete bene, pigliate 20 punti. Ma se voi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra, già così la fare. Allora, abbiamo da cominciare ancora a squadra Leia. Prima domanda per voi. Da quale è stata costruita la cittadella di San Fiorenzo? Tra i Bisani, i Genuesi o Pasquale Bauli. San Fiorenzo. Genuesi. Questa sapevo, e poi picchiare. No, non c'è bisogno di picchiare, rispondi. Tocca a voi di rispondere. Ah, i genuesi. In due azetti tutti? Di un ebio con calore. Dia con calore, non conoscete mica San Fiorenzo. Quello che un No, Fiorenzo. I genovesi, risposta buona, di sicuro. I genuesi. Come d'altronde a maggior parte di cittadelle di Corsica, Vordidre, dunque questa è stata costruita in 1440, più precisamente. Tocca a noi, secondo la leggenda, in che fiume è messo Achille per diventare invincibile? Tra o Styx, o Lété o Guillon. Styx, Lété, Guillon. Ou fiume. Styx, j'en sais rien. Styx, Lété, Guillon. A prima. Risposta a voi. È conosciuto su Styx, famoso, che Dio fiume che scoperte il mondo terrestre dall'inferno. E allora la leggenda dice che ogni persona che era giuntata in Dio Styx diventava invincibile, invulnerabile. Dunque, è ciò che la vedi Tetis a mamma d'Achille, quando elle era criatura, l'ha pigliato per un piede così e l'ha messa a muoio un Deus Styx. Dunque, normalmente Achille doveva essere invulnerabile. Ma come l'ha pigliata? Come l'ha pigliata? Beh, vede, c'era Udacco e dunque uso punto sensibile è diventato Udacco e così che è stata fine d'Achille. Tocca a noi. Che famosa corsa americana di vetture è stata vinta in 2013 da Sébastien Loeb. Tra Allora, Laurent. Pikes Pikes Peak è lui specialista di corse di vetture. Indianapolis o Dakar. Allora, Pikes Peak, Indianapolis o Dakar. Chi aveva Dakar si corre in America Latina. Troppo pericoli. Il Dakar argentin. Lampemo Dakar, ma non siamo mica sicuri. Dakar. Perché corre a Dakar, che si passa in America, ma di Usutan. Argentina. Ah, era in America di Nord? In Argentina, ma non ha mai vinto Dakar, no. No. Ma in 2013 ha vinto Pikes Peak. E in due qui a corsa? Pikes Peak in America, in un centro di una corsa famosa, da poi anni e anni si corre qua. C'è di tutte, vetture, moto, e poi, cioè di la stasera, temo un corso che ha vinto anche a moto, sa famosa corsa mondiale di Pikes Peak, dunque mo da salutare a Bruno Langlois che ha vinto, dopo ha fatto secondo, terzo. È un tercano, siamo un campione in Corsica, dunque le mo da salutare stasera.
L'ultima domanda di Sa Variavia. Completato su proverbio. A Uganto si riconosce l'acello. A Uganto si riconosce l'agello, a Ubarla o gerbello, a Uganto si riconosce l'agello, alla Badia o ganarello, a Uganto si riconosce l'agello, a Usuna o menestrello. Oh. L'idea tutto. A Ubarla o gerbello, alla Badia o ganarello, a Usuna o menestrello. A prima. A prima. A prima. E dopo alla Badia o Ganarello e a Zuna o Menestrello. Risposta Avete regalato un poco di punti quantunque, eh? Boh, va resta 20 punti quantunque, ma sono in testo anche 100 punti. Bravi. E muda salutare in un pubblico stasera, due belle scuole. C'è la scuola de Cica Soarella con noi. Ils sont où, vous êtes où? On peut les applaudir d'ailleurs. C'è di noi a scuola di Cavro. Corro est avec nous aussi, voilà. Se voi volete bene o giocare o essere in un pubblico di semplice sapientoni.tv. Giochiamo a Trappola. E a Trappola sono queste domande preparate dai nostri candidati. E ora cominciamo qua a squadra a leggere. Avete preparato una domanda. Se li rispondono bene, pigliano 40 punti. Conoscendo l'unica risposta, ripigliate 20 punti. Quantunque. Allora, che città d'Europa ha una fermata di metro chiamata Concadoro? Se vi piacciono i viaggi. J'ai pas d'idée. L'Europe. Il me dit à perdre 20 points. On est obligé de répondre. J'aurais dit Londres au hasard. Non, c'est pas sûr. Non. Il vaut mieux perdre 20 points. En Italie. Non, il vaut mieux perdre 20 points. En Italie, il y a plein de métros. Non, tu vas perdre 40 points. Non, tu peux pas les perdre. Non perdete un'onda, Paolo. Non vi cacciamo un'onda, non siete mica. Il est en train de négocier. On l'a été mica e basta. Dis-le, vas-y. Allora, Londres. in Inghilterra. Allora, la fermata di metro chiamata Concadoro si trova in Roma. A Roma. C'era una trappola e hanno detto, no, quand même, oh. Bon, 20 punti. 20 punti sono presi, eh? Allez. E potete pigliare qua perché mica. Voilà. Bon, Ci voleva fare attenzione alla pronuncia, eh? Vi ringrazio. Ci vuole a completare questa espressione. Tal calzo, tal magliolo, e dunque ci vuole a continuare. tal babu, tal calzo, figliolo. Tal magliolo. Tal babu, tal figliolo. Tal calzo, tal magliolo, tal babu, tal figliolo. La conoscia, risposta a voi. Siamo di qui quanto? Siamo a mezzo ai vigne di patrimonio, allora sapete in patrimonio tutto il mondo la conosce perché in patrimonio tutto il mondo di a mezzo ai vigne, che è un'espressione di vignagioli. Allora, vi ringraziamo. Bon, avete fatto un pieno di punti, eh? Avanti siete a 80 punti, 100 punti siete sempre in testa, non su di giocare. A un sciapacapo. Giochiamo a un sciapacapo, 4 indizi per ritrovare su sciapacapo di stasera. Ascoltate bene questi indizi, eh? A un primo indizio avete un'idea, a picchietti, vado una proposta, potete pigliare 60 punti. Ma se non avete mica risposta, o se vi sbagliate, non vi cacciamo un'onda, eh? Allora, anche uso fiero di origine. A Mawandera, un'amica di sta mora, ma una bella, grogia, bianca, che sventuleggia di uno struggello sempre annivolato. La Suisse. La Suisse. No. C'est mica Svizzera, no. Si cerca Allora, se... Andiamo a cercare una personalità piuttosto stasera, lì. Un altro indizio per 50 punti. Sono venuto a combattere i tedeschi verso Saleccia. Era un giorno più lungo.
Dopo so fatto anche in Sperone, ma era per praticare un sport d'indemè, un golf. Robert Mitchum. Robert Mitchum, che ha giocato in un film le jour le Saleccia. più long. Saleccia. Sbarcato in Saleccia. E lo di no. Ma non è Michaelo. Ci nero nei boghi quello giorno. Che olora, ci nero nei boghi. Da giovane tu anche appena mi marito con una bella corsa. Era figliola di un certo Draco, il padrone dell'Unione Corsa. Ma al servizio di Sua Maestà ha lasciato va a Georges Lazenby. James Bond. James Bond. E Georges Lazenby ha giocato in due film James Bond. Ma non è mica James Bond che lo cerchiamo. Ascoltate l'ultimo indizio e normalmente, e ti la troverà un nostro personaggio di stasera. Ascoltate bene. Bon, allora, mi ritrovate o no? Non sono mica sempre in delle riviste piccole, ma volete dire un nome senza dire una guneria. Sean Connery. Qui sull'indizio. La mo risposta buona. Sean Connery, dunque, su scozzese, nato in 1930, che noi conosciamo soprattutto per il suo personaggio di James Bond, ma è giunto in Saleccia con Robert Mitchum e altri a giocare le jour le plus long, e poi dopo anche è ribassato in Corsica per giusto appunto le serie nanta James Bond. E ciò la di che Sean Connery è anche un partigiano dell'indipendenza della Scozia. Siete in testa con 150 punti, siete i nostri sabientoni di stasera, bravi! Regali pas tutto il mondo, ma mica per culo. Voilà. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogare a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Volete ballare un tango o no? Venite pure, giocate con noi, sapientoni.tv. Allez, voglio ringraziare il pubblico e le nostre belle squadre di stasera benintese e a me Sapientone, a me Patrizia. Volete cercare a tutto il mondo. Da qui una stundetta l'informazione chi volta non sta via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora ciao!